Cervano i capo notri capisco, sole i capo A-t-o è torta a-t-o è torta Dall'ind DP Rome To' è torta Questa torta! Certo che ho chiesto di questo. Abbiamo il tuo tuo bonus. Sì, senti? Non lo so, è tutto. Qui è Juno. è finito con il schengen nessuno che non lo faccio senti finito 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 abbracci chèfe hai cigarete tu hai bravo bene sei stai bravo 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 chèfe io ho visto che la torta è malinovata